Sto impazzendo Va bene Draftiamo un rianimator schifoso O un mazzo forte Ormai io drafto solo questi due mazzi nella mia vita Vai Il draft Mi sento pazzo oggi Veramente sono completamente impazzito Sono tipo a 3000 Proprio lui Proprio lui Sì il draft Rianimazze Ci proviamo tutte le sere È bellissima questa cosa Cosa fai questa sera? Cosa fate questa sera? Eh Proviamo a conquistare il mondo con rianimator Tutti i cazzo di giorni Noi ci proviamo Facile Cioè Marder è una pic molto più safe Ma chi se ne fotte? Anche questo potrebbe essere interessante per rianimator Vabbè comunque Rianimillo Scartillo Bicchia proprio dritti per dritti Bicchia proprio a forzare così Manca sta maniera Andiamo di gotto Posseduta Perché siamo persone bruttissime Top investimento Che è meglio Che è meglio questo o questo? Ormai andiamo in pilota automatico qua Ormai siamo posseduti Dal rianimaggio Comunque il bianco è chiusissimo tipo Che palle Perché non mi date le carte per rianimare? Per favore Prendiamo il verde Un po' di verde C'è bianco Forzi forzi che non forza mai cazzo Forzi forzi che non forza mai Forza Italia Forza Italia Diciamo base per denera penso Diciamo di nuovo Abzan Schifidos Che questo non è Male? No Oddio No prendo il biancone Era meglio No era meglio la terra Forse Vabbè Vai Però Le terre mi danno male Di qualsiasi colore Sì però era meglio la terra Però questo milla Non lo so Vabbè Easy Mostrum C'è pure questo Questo è scartino Già scartino Mi ho due qua Prendo Mostrum Siamo un po' Siamo un po' Accorto di Mostrum Rianimino Zio Rianimizio Rianimizio Faccio sempre lo stesso cazzo di mazzo Ma secondo me ci sta il mazzo Non stiamo montando male Sono tutte carte Tutto sommato Abzan Reanimate Ovviamente Ci sta Fino ad ora oddio Carte bianche Che vale la pena giocare Solo questo Chi dei due O chi dei tre Removal Bella ma non bellissima Mazza che schifo Questo è interessante Spacard Hai fatto il cattesimo Manifesta Ma è una carta versatile Vabbè Removal Che sacrifico Il nulla Due di questi Lull Un altro di questi Un altro di questi Darà bianconero Stavolta prendo la bianconero Oh bestio Spirit E il bianco Boh Cioè dove cazzo sono i rianimini E poi che cosa devo rianimare Che non c'è niente Da rianimare Cazzo Già ne ho uno Basta Bestio Questo è ok Se la vi Che altesimi Quanti li abbiamo Due Prendo capra Perché ancora ci voglio credere Non ti piace la parola Non ti piace Non ti uccidere Ci voglio ancora crederci Beh era meglio il 4-4 Vabbè Sì No Go Il consueto Io non esco di casa Senza Doomsday Io non esco di casa Senza lui Non ci esco di casa Neanche un istante Switch a porte Pacco 3 switch a porte facile Prendiamo con La Porcona Non so La prima rima che mi è venuta Mazzo Orrendo ingiocabile Senza rianimini Solo due ne abbiamo Che schifo Prendo split up Così Mass removal A caso Ti ha doppio bianco Peso No Prendo questo Il nulla Potremmo fare blu nero Questo robo brutto Monstrum Rianimiamo ste schifezze In caso Tiè Il nulla Capra No Fetch Farida Fetch Io ancora spero Nei rianimini Ma non escono Tutti fanno lo stesso mazzo Tutti Tutti lo vogliono fare Maledetti Non ci si crede Non ci si crede Mazzo orrendo Oh Rimizio Evviva Dobbiamo zero removal A parte questo Removal Tecnica del pianto Sacrifico il nulla Che cazzo sacrifico Vabbè lo piglio Perché comunque Dobbiamo avere qualche removal Nel mazzo E non ne abbiamo Human Santipid Capra Un'altra di queste porcherie Questo è orrido Questo penso alla fine Lo giocheremo Male Non come per il vault Al solito porte Sempre spalancate Le porte ancora Nessuno le ha capite Tutti vogliono fare Orz of Reanimator Nessuno vuole fare Mazzo porte Ed è stupida la cosa Perché poi alla fine È molto più forte I z porte di orz of Reanimator Cioè tipo non c'è paragone Faffanculo 46 carte Un tema sta tragedia Chiamata mazzo Questi non so cosa Sacrificeremo Però comunque li metto Le capre non le metto Demonio Sto schifo Sto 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 Stiamo tre Buono Kona Stiamo 36 carte Ma questo Bianco gli metto solo questo Splasho solo i reanimini Fine Una pianura Questo non lo metto Perché le capre no Mi fanno cagare le capre No non servono Ma perché tanto Non abbiamo mostri da scartare Intanto possiamo scartare Con un doppio fanatic Sbrisbru E poi i mostri Li scartiamo col ciclo Questi si ciclano Posso anche volendo fare Uno Due Questo non Alla fine non penso Che lo voglio giocare Forse metto pure questo Tiè Another monster in the world Eh giocalo un mostro va Pianura One Due Che schifo Di mazzo Ma che schifo Di mazzo Avrei voluto più Manifest the Red Dove il mazzo Non gira mai Neanche per sbaglio Tutti sti mostri Stragone e Rihard Artefatto il cattesimo Terra Un artefatto Nella quattro Ritorno a due permanenti Questi forse non saranno male Questo capra su Marder Madonna mia Sono pazzo Kona figo C'è Cittale i mostrazzi Posso giocare penso 16 terre Giù Questo non No questo non lo voglio Posso giocare 16 e mettere questo Perché tanto ho 100.000 creature che ciclano Ho 2 3 4 creature che ciclano Più questi che pigliano terra Secondo me va bene giocare 16 terre Questo mazzo Credibilmente a surprise Fatto Mazzo fortissimo No non rampo mai Purtroppo Zero Taki pirigna Penso Mazzo orrendo Infatti l'ho messo alla fine Mazzo special Easy Trono naturale Facile Passo però Non ho niente da giocare Persa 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 Turno 1 Persa Già Andiamo il nulla Passo Fino a turno 4 Madonna mia Stai calmo Stai calmo Stai calmo Non fare niente Stai fermo Ciao Selly Come stai cara Boom Hai Oh Che bello Facciamo cose tra poco Vai Porta verde non è male con doomsday Con doomsday È vero Hai ragione Possiamo arcastare effettivamente Sì E vabbè A turno 3 Bello gridi il ragazzo Certo dici Di tanto quella è una pianta Sta sempre fermo Mica mi fai paura Giusto Quello è il male Lo dobbiamo spaccare Comunque vabbè Ammazzeremo il demone A un certo punto Prendiamo Swamp Dottor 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 Swamp Sacrifica sta schifezza D'esplode Perde 2 pesca Il ragazzo Per serio Arrabbiato proprio Con la vita Io qua ci provo A cittarti la vita Kona vai Konato Ciao Come stai Passo Via via Senza demone ci perde a breve di quella Eh lo so infatti Siamo contenti Siamo contenti Adesso me lo schianta a breve Tanto glielo tolgo il demone Appena si permette Sì ma pescare 2 carte a turno è peso Removal su Kona No Che schifezza è quello Comunque sono impazzito Energia Attacco Attacco con tutto Proprio con questo Tanto vale No Ma sei cattivissimo Non abbiamo risposte a questa cosa Che cazzo di odio Persa Persa on the spot ora Ciao GG Esploso Fine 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 Incredibile That's fucking incredible E' pronto per domani No Non sono pronto Voi non siete pronti No no Per niente pronto direi Dis Scarto del rabianco Neua Voglio i mostrozzi Ma lo vedi Che ho fatto bene Col mano verde open Lo vedi Che era precisamente per questo Che l'ho fatto Si permette di attaccare Alla resistenza Smorfi cose E ti odio Vai fallo No Non lo fai E mettilo un demone Che non lo metti mai In realtà era meglio Non parare Ti ho pentito Ti ho pentito Uh Resuscita monsters È meglio non parare Perché così Se lo sacrificavo Invece di sacrificare questo Vabbè sacrifico questo Pazienza E resuscito il nulla Resuscito Kona Ci provo Quindi con uno Via E con cinque Che cazzo riprendo Kona Ci riprovo Ci riproviamoci Vai Questi li hardcastiamo Ormai Se ne frega E serve rianimarli Domanda perché sono Nuovo su Magic Ma ci sono premi Per chi gioca Certo Dipende Che mondo gioca Però sì Tendenzialmente yes Dipende Certo Cioè esiste un circuito Professionistico Abbastanza Infastidioso Sai Esca pesca Perdi Perdi Via Via Così Gioca Vinci Probabile Probabile Che comunque Vinca Oddio Asse carte in mano Siamo per sempre In limited Mica in commander Che ci sono tutti i tutorial Del mondo Tutte le risposte Del mondo Vediamo Se hai il coraggio Della bandiera bianca Vediamo se hai il coraggio Della bandiera bianca No Basta farlo Il piccione fa male E il piccione Continua a fare male E pure questo fa male Terra Schiaffi Schiaffi della magia volanti Questo ci sta secondo me Attaccare Oddio Quasi con tutto Tiè Easy Di picchio con tutto Facile Schianta male Lady Dimitrescu Metti in gioco una terra Degrino Vai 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 Oggi di tutto Solo il volante Tutto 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 Tutta la vita Tutto Questa Stamore Per morire di questo Sogno a busciare qua Ti piace la parola Non ti piace Ma è Uccidere Ma è Kona Ti piace Non ti piace Ma è Kona Se non mette un demonio Esplode Pericolosa sta carta Morto di bassini Guardalo Leggilo Fiero Ha risuscitato sto schifo Invece di distruggermi questo Ma perché What Eh Ma era meglio uccidermelo direttamente Se facciamo rimozione perdeva Ma che cazzo fa Ti gioco una terra O metti demone O implodi Facile O sacrifica questo Merda Pescato troppo Ah si è ammazzato da solo Di pescaggio Pessimo Pessimo Stavo pensando di mettere Perché mi pare che facciamo un pochino valore finale Poi alla fine finiamo le carte Non abbiamo risorse Dov'è il velio di questo mazzo? Stavo pensando di mettere un greenhouse E riprendi due permanenze dal civile Comunque pesca sto coso Resuscitiamo i mostri così Nooo Aspetta riprende soltanto tra quelle che ho macinato Che schifo è Giusto From among Tra quelle che schifo Se potevo riattingere dal secchio Ci stava secondo me Così fa schifus Among them Via Among us Pessimo Con assoluta determinazione Keep Persa Non abbiamo rimozione in questo mazzo Questo è un mazzo che non fa manco tre vittorie Ve lo garantisco Aia Siamo pure in mana screw Considora Ora ora Quasi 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 Terra per favore Ho un'mana bianco Vai Perché sei mana neri Lo buttiamo Perché se lo script dice Fai pescare la merda Perché ho sei mana neri Lei si dice che non segue la magia notturna allora Questo è il mio companion Ce l'ho sempre Ah I top deck veri della magia questi sono Se non hai rimozione un buon consiglio a breve Agli incantesimi mi hanno incantato Pasternak Morto Easy Easy peasy Terra per favore Vabbè Schifo non fa Ma sai che gira benissimo sto mazzo Mamma mia Gira troppo bene Merda Dammelo subito rianimino Vai vai Tutto ingrussato Mostrum Abbiamo no Questo Come lo scarto Mostro passo Un altro bestio Basta Basta bestio Bestio basta Questa è un'ottima pescata Yeah yeah Per favore Dovresti Gentilmente Non avere carte Nella mano Grazie Merda Remula Gli abbiamo scartato Arato Male Sulla luna L'abbiamo mandato Facciamo che uno ci saluta Via Mostro Mostro gioco Dread Dread Che non dread mai Dread return Merda Si si grus Vai Merce da sacrificio Meravigliosa Glielo spiegate Per favore Perché nessuno mi ascolta Da quanto gioca Magic Signor Jack Da 20 anni Tipo ormai Tac Pigga Smurf Mostro La vedi Qual è il motivo Per cui La vedi Qual è il motivo Per cui E vedi Perché lo giochiamo E che è questo Il motivo E che è questo E che è questo Bestio Osteriori besti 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 Pesco 2 Senza un motivo Senza un motivo Mostro Terra Tacco Vai Facile Ovvio Ma che c'entra Tu stai Nella streamer Del magic Qua perfumarmi Una sigaretta In vostra compagnia Prima di andarmela A letto Bene Si procuri Il cancro In compagnia Pesco Pesco Ehm Foresta Questo costo 5-5 E come ti permette Di farlo Sei Sei for you Mostro All right Sono streamer Non sono donne Sono streamer Ciao Crio Questo Con sei mano Ti vedo male L'ha spiegato Grazie Aronik Meno male Ma dove l'ha spiegato Attacca questo schifo Pigchio Ah ma vuole mettere Pasternak È pazzo Pure Easy Boh Così Lo continuiamo a giocare così Il mazzo Questo è male È il requisito minimo Che schifo Ho appena mangiato Sbocco Già Questo piglia permanente Vai Speriamo di trovare le terre Sennò siamo morti All right È troppo buono farlo subito Questo penso Sì Sì Tiè Facciamogli capire chi comanda Sì Sì Easy Go Impending Chi era quella di Che schifo Jack Chi è che schifo Non ho capito Che schifo Ho appena mangiato Sbocco Ora Non mi ricordo Pugliamo una foresta All right Sta facendo a tutti Questa espansione È bellissima Buonasera È bellissima Questa espansione Splendida Come il mazzo orrido Che sta giocando Sto tizio Ma perché c'è Il logo a sinistra Mila card Sì Ma dove sono I miei animini È nel cimitero Ah già Attacca attacca Indistruttibile Cattivo Non so cosa fare Sono totalmente indeciso Buonasera Buongiorno Buonasera Vabbè Fanculo Volevo fare questa roba qua Ci stava Secondo me Buttavamo artefatto Nel cimitero Questa è diventata 3-3 blocca Bene 2-2 Non ci sono arrivato Non ci sono arrivato P-5 sberlo Nel frattempo Living phone Massiva Un altro Rani milio Nel secchio Evviva No per niente Non era male Farlo Mostro secco Lo dovevo fare prima Era meglio Era meglio in quel modo Perché potrei stare meglio Cinarri? Eh perché sono totalmente impazzito in questi giorni Perché non ho dormito Perché sto facendo, devo fare il mazzo commander Per il tavolo finale organizzato da Da quel bastardo di Derek Che mi ha rovinato la vita Ok ma lei ci andrebbe a vivere con Prato o sarebbe troppo anche per lei? Eh non lo so Dipende In un castello con ala nord e ala sud sì A piccole dosi E piglio sette danni Sparo qua cinque danni Così se butto Questo potrebbe bloccare all'improvviso Che schifo Un blocco è una minchia Porca trota Quanto cazzo non sono arrivato a fare quella cosa Distruggo creatura, sacrifico artefatto Mi ha scombinato la partita Piglio un sacco di danni adesso La fine va a vivere a Milano Ma per ora no Boom Sette Nella la ovest del casello c'è Prato Esatto Penso Vorrei evitare di morire Grazie Noi moriamo con sta schifezza Questa merda Che non si è mai triggerata Questo dice sacrifico pure un incantesimo Ah questo è pure instant in realtà Vai Ciò che abbiamo preso un miliardo di danni senza un motivo Vediamo Spoiler di sto mazzo Ma penso che farò un mazzo molto artefattoso Tipo bonoblu Senza urza però purtroppo Perché non si può giocare Proviamo a ribaltare sta partita E che sei punti vita Abbiamo preso troppi schiaffi Cazzo Sì e vabbè Ah mi sa che par Tristemente Se no non lo sacrifica Ci sono cascato di nuovo Qua Lì Ma perché Ma che cazzo fa Giocata orrida Perché dice soltanto un opponent Ok E allora Solo come sorcery Mostrum a berebes Sobredia pure creaturas 3-3-1 Ma io qua Devo pusharlo Chiripiglio Piccione 6-6 Nel dubbio O faccio doppio creatura Pussy play O mettiamo un mostro 6-6 Pussy play Facile pussy play qua Stonks Ma chiude Tipo chiudevo Solo se c'è removal Sono cazzazzi amari Quindi facciamo Bestio Mostrum Scartus Vai Questo è più safe Siete più di uno All'interno della Gwenzuia Che giochiamo a Maggwick Sì Io prevalentemente Però sì De clean 5-3-8-9-10 Tiè E prendi la terra Schiaffi Schiaffi Zoom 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 Con Dammi Dammi Con Boom Boom Mazzo Mostri Quanto è bello Il mazzo Mostri Quanto è stupido Il mazzo Mostri Inza Go Pagato Ovviamente Keep Abbiamo vinto Nonostante giocate Anche un po' discutibili Tutto sommato Parliamoci chiaro Comunque un mana 3-3 Sembra fortissimo Ma com'è possibile Che sto mazzo funziona Cioè io ho detto Con questo non arriviamo A tre vittorie Com'è possibile Che siamo Già a tre vittorie 3-0 Via la televisione Nel 2024 Caso me lo ripiglio Lo voglio Lo voglio Lo voglio Morto Watch out Watch out Watch out Via Ora Forse ci sta a prendere piano C'è roba con flash No E' vivo Ammazzalo ora O dire E' uscito un mostro Buonasera Ma morto ora Palesemente Picchia però Onesto Se è preso La rivoluzione A costo 2 Va bene Scossa Va bene Boom Vabbè Ma posso dire Wart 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 Room Vai Perché ste canzoni oggi Perché oggi sono più pazzo del solido Benissimo Pegasus Dammelo Ehm E vai Entra Sembro io che non volevo andare a scuola Ehm Double black Vai Sono Ando Shatran E mi piace il caldo Botta Mostro secco Giusto? Yeah Rimbalzella E mette il mostro Ma sei fortissimo allora Non ho another removal qua E hai il coraggio Quindi me lo tiri poi rapido Ma sei cattivissimo sei Ha una carta in mano Il gaglioffo 527 Io non lo tankiamo Sto bloccarlo così Per non mettere questo La carta Mi dà fastidio Che ce l'abbia in mano Mmm Un po' mi dà fastidio Avverosimilmente Riusciamo a scartare pure turno dopo Penso Mostro Passo Facciamo ancora 1-1 per ora Ti piace la parola Non ti piace Ma è Uccidere Eccolo qua Grassum Ma potrei quasi C'è Bloccare con questo In realtà E controsmorcare così Mmm Dai Mi piace questa cosa Che mi ammazzi il pezzo A gratis Ehi Mostrum Scarti per favore Pure removal Ma sei fortissimo Allora cazzo Set for you My friend My sympathetic friends Stonks Ma lo sai che c'è Gentilmente via Via Che giocatore Incredibile Tengo terra per il momento Sì Vai Mamma mia Inizia a pescare Vero È vero Questo è un po' vero Però deve spendere 5 mana Lui inizia a morire però A brevissimo Ci vuost Sì vabbè che fai Vabbè che devo fare Sacrificarmi questa Rimane col pupazzo Vigile Vivo e vegeto No no Secondo me va bene così Comunque va bene così Beh Amico mio E gentilmente Per favore Andresti a mettere un grusso E mettilo i due creature in gioco va Boom Go Ciao Oni Ha ha Minghe Ha ha Minghe Forte sta schifezza I'm a concede Easy Ormai siamo dei grandi Esperti di Abzan Alla fine conviene veramente fare Base per denera Splash bianca Se vuoi fare reanimate Fare orzo puro è Utopistico Veramente Quattro zero Senza un motivo Via Che mano putrida Buttiamo questa Questa la perdo se tengo E hai il coraggio Di la bandiera bianca Facile keep questo Vai vai Facilissimamente keep Isola Evviva Azorius persa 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 Ma pure La bomba Cioè Persissimo Secondo me è persa Decisamente Noi continuiamo a fare Il nulla In realtà Posso fare una cosa Giocata orrida Con assoluta determinazione Giocata putrida Però Sa da fa Secondo me Se no siamo esplosi Sto coso è Invincibile Tipo Counterspella Del ragazzone E basta Pescare terre Smettila Finiscila Basta Cazzo Minchia è stata Zeccatissima la mossa Non ha fatto niente A turno 4 Ti prego Posso Posso pescare Una spell Evviva Una spell Faccio prima terra L'anello Si tenta Vai Ottime 4 5 9 Se gli ribalto Stapartita Cioè è veramente Una cosa assurda Non ci credo Non può Accadere Sul serio Questo basta Non fa nient'altro Spero Ai Ma non ci credo Non fa niente Manco lui Per fortuna Mostro Mostro Sono 11 Sono semi morto Donna Perza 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 Segnalino Segnalino Ti tocchi Ti tocchi Tre pizza Tre pizza Ha sbagliato Doveva metterlo qua Il segnalino Pari con la 1-1 Orrido Non c'è altro Sei Schiaffi Altra Stupida Scema Passo Vabbè Non posso Vincere Con queste Due Cagate Dai Non ci credo Mi rifiuto Di crederci Non è possibile Questa cosa E calla Infatti Sono 3-6 Però Non ha No Sono 5 Massimo Comunque Vado Setta Little Quindi Devo Trovare Soluzione Turno Dopo Puru No Sono Vado Due Beh Sta intera E string Come mossa In extremis Interessantes Beh Abbiamo trovato L'ennesima Solution Attenzione Colpo di coda Sono a pochi due Vado a cinque Madonna mia Se gliela Cazzo Ribalto Madonna Madonna mia Se gliela Ribalto Attenzione Tanto Sono a cinque Intanto Penso di tirargliene Sei in bocca Andrò a otto Poi lui mi ammazza Questo Paro E sono morto Se mi ammazza Questo Sono vivo Paro Paro Sono due Tre Mi sa che Non posso Attaccare Passo Madonna mia Se gliela Rubbo E basta Perle Le rimozioni Smettila Cazzo Piglio Che palle Non riesco a fare tutte e due Buon anniversario Di morte Ma lei è fortissimo È successo Ops Ops Wrong goal Ops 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 Do Another Ma perché non me lo schianti questo Perciò si uscì O lo torno a venire Il lo picchio Lo sburazzante Kona Kona Por Kona Counter Spero su Kona Io devo resuscitare di nuovo questo Tutta la vita Ma sei cattivissimo Boom Pizze volanti Domanda 10 Non c'è niente di bello da resuscitare A parte Kona Forse questo Quasi meglio di Kona 3-3 Piglia terra Non attaccare No devo attaccare Ho qualche sud Non voglio attaccare Devo impostare la race volante 100% Posso aspettare Ma ammazza questo No non esiste Attacco col volante Che è meglio Quasi questo Vai Ma andato ce l'ho il mana Per tirare i boboni Che cazzo me ne fotte Dico Botta Volante Adesso va a bloccare qua Si Stonks Stonks Monstrum Mini Monstrum Incredibile Stiamo vincendo questa partita No con Vigilance Attacco perché fa doppio blocco col 2-2 Trade inconveniente Atacca Senza un motivo Per fare surveil Piccione mortale Declina Per favore Lo vedi L'ho fatto apposta Di prendere Questo Per prendere terra Così se pescavo questo Potevo Top dick di cristo Monstrum Di dio Sgancialo subito Sono 2 D'attacco Questo non può attaccare Only 6-5 Avversario ha 6 1-2-3 4-5 creatore Only 6 sbri-sbri Tiè Il mazzo che ribaltava le cose Ma capito Cioè Come cazzo abbiamo fatto a vincere la partita 4 turni Niente E l'avversario è partito Rara Micidiale Rara e follow up fortissimo Able to skifu Caca i pupazzi il malefico Declina Penso Avversario ha Pochi 6 Schianto questo 3 bloccanti Io ho 1-2-3 4-5-6 attaccanti Lui 3 bloccanti Io 6 attaccanti Qualcosa mi dice che sei esploso Prendetemi per pazzo Sì Pazzo per Gesù Tiè Ma non è vero che ho ste creature attaccanti Oh sì Sì Ce li ho Ce li ho Ce li ho GG Ribalto Pazzo per Gesù Sempre 5-0 vai Tutto a merito del commander Se siamo diventati così forti Illimited Whiskey Jack Quello che mi faccio da breve Per addormentarmi Se no non dormo neanche stanotte 2 Trono naturale Vinta Abzan Ma pazzone Non è vero Ti piace la parola Non ti piace ma è Uccidere Uccidere Thread Thread Tiè vai Trick Paro Orzo Orzo Non ci credo Orzo aggro Bello Molto forte Bilanciato Potente Potente Mostro Mostro è fortissimo Santiped Swamp Wow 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 No Che Irle Domani Domani sera Qua Virtuale Purtroppo Sta cosa Devo fare Orrida Che schifo Incazzarsi Quartefatto Instant Niente di tutto ciò Scarto terra Devo Scartare questo Poi non pesco il mano Mi incazzo No mi scarto L'altro E poi Se pesco il 6-6 Come cazzo Lo butto nel secchio Non lo posso più buttare Ah Con il 5-4 Volare Boh Scarto terra Verranno puniti malamente Da questa cosa Certo Passo Vai Virtuale tipo E c'è qua C'è la piattaforma Untap Dobbiamo fare Mi hanno invitato A un evento Di commander Il tavolo Precedente L'ho giocato Ho vinto Ah Che bellezza E adesso Devo giocare Il tavolo finale Al quale ho avuto Cioè suo Peggio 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 Non attacco Questo vorrei Tramudarlo in 3-3 Prima di farlo Combattere Il bestio Bestio Mi tappa il bestio Malefico Vabbè mi sa che faccio Doppio blocco Ah Minchia Doppio 3-3 Che fastidio Trick Via Tiè Go Non male Sì mi fa La delirio La credo Incantesimo Per questo L'ho buttata nel secchio Ah ma non c'era bisogno Cazzo Perché lo faceva pure Istantaneo Il delirio Fanculo Vabbè Vada così Ci provo Oddio Vabbè sì Non lo so se ci sta Ci sta Evviva Vado a pochissimo Attento che ci sono I comeback del magic Che palle Sta cazzo Di distanza Di merda Mordor Il ragazzo irritante Mostrum Questo Che scarta Questo pesco Removal Triste Potrei fare anche questo Più Removal Più Resuscito Dis Bello In combo con questo Resuscito tutto il cimitero Evviva Vai Non male C'ha la combo Micidiale infinita Capito Infinite Valium Porca Troia Piccione Ai Ragioniamo Bene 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 Sono a pochi Quattro Prende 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 Va bene No Uno muore con questo Schifo Va bene Così Schianta Quello Va bene È un buon passo Evviva Sto purtroppo Non lo posso lanciuare Rock Tiri animini Bruciazzati Ma sette carte Nel mazzo Cazzo Ha ragione A poter vincere Di value C'ha ragione Sette carte Nel bazzo Versa breve Questo non lo posso Giocare più Perché non ho pianure E bocca Vinta pure questa Senza un motivo Vai Venghino signori Venghino Avanti un altro 6-0 Via Pazzesco Stupido mazzo Abzan Stupido mazzo Control Dovamo fare 0-3 E invece 7-0 Breve Ormai 7-0 Siamo Siamo diretti Verso l'Olimpo Dei mazzi orridi Che non sanno Il motivo Per cui vincono Però vincono uguale E poi è bello Che parte sempre In grande svantaggio Questo mazzo Ma è anche normale Perché In fin dei conti Non ha early game Quasi Sbrigati a perdere Muoviti Versario Fai il prezioso Passo Feccia feccia Che non fecci mai Feccia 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 intellettuale Fai it Questo è incazzato Aggressivissimo Arrabbiato Questo sempre a turno 2 Bom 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 Merda E gli fai capire Già chi comanda qua Cioè guarda che abbiamo Buttato del cesso Rianimino E demone mostruoso Per fargli capire Qual è la situa Per stare Ho partenza Constructed Complimenti Passo Segnalizio Vai Aggro Se è serio o male Però per fortuna Siamo on the play Dai Pescati sta carta Malissimo Ai ai Che dolor Aggro Serio Sembra Ci hanno visto Con un elo Imbattibile Ci hanno copiato Con gente Forte Sfeccia Terra da padre A godo Piesco Terra per favore Grazie Segnalizio Attenzione che giunge Il ragazzo E sono cazzi Ok Interessante Amio Però minchia Terra da pata Che palle Oh cazzo Bastava essere a 13 Forse dovevo prendere Qua dovevo andare a 12 Ho sbagliato Penso Minchia Non manco il mana verde Prendere questo Beh Non mi dispiace Questo turno Che comunque Metto il 3-3 Che para bene il 2-1 Si attacca solo Oltre 3 Non ha trick Non ha removal Contesto bene board Abbiamo preso Il sesto mana O il mostrum Per poter tirare Miasma Demon Attacca improvviso La sopra Paro quest'altro Facile Easy peasy Lemon squeezy Bitch Ma Il comitato Sai che fa? Manda la pubblicità Prego Prego Passo Vinci Vediamo Codice Ehm Bocco Il clock Del sesto turno 6-0 Facile Facile 7-0 Ciao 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 Mazzomostri Base verde nera Sono col cazzo Che facciamo 7-0 Senza il verde Col cazzo Ah in realtà Verde ne abbiamo poco Splashino Questo Questo Solo bestie 700 mostri grossi Senza un motivo Questo smorfandolo Ci ha salvato la partita Pazzesco Mint State vedendo un cazzo Scusa Dicevo Guardate che bello il mazzo Qual è l'ultima volta In un limite Si potevano giocare I 6 costi 6 Senza un motivo Monstrum Resus Cheat Skart Manifest Remu Ter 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 Ciao Fortissimo il mazzo Veramente No non è vero Non è vero Non è vero Non era fortissimo Però Abbiamo capito Come Come fare Orzov Alla fine Fight Fight Si può fare Reanimator Però Ho di fare Tricolor Non si può fare Tricolor Utopistico Ancora non ho avuto il piacere Di giocare mai Questa carta Ma l'hanno sempre Giocata contro Tipo Almeno 20 volte Ce l'ho avuta contro Mai giocata io Va bene Direi Che È stato molto bello Bisogna Qui Iscriviti Come Li